si ferma prima della gara sfilata delle tifoserie che sono gemellate. Fascetti vuol vincere e schiera un Bari a tre punte. Colomba si affida a Dionigi e da ripartenze rapide nella circostanza cozza e anticipato da Gillet. Il Bari replica subito, sciabolata di Perrotta che mette in movimento Smanowski, ma Taibi è bravo e respinge di piede. Ancora il Bari in avanti, questa volta è Cassano che tenta di sorprendere Taibi che devia in calcio d'angolo. Punizione di Mazzarelli e Ninaia di testa, la palla termina sul fondo. La regina va in vantaggio al 28esimo minuto, torre di Marazzina e Cozza supera Gillet. 1-0 per la regina, davvero una bella rete questa di Cozza che rivediamo nel montaggio di Aldo Fracasso. Il Bari si porta subito in avanti, al 37esimo pareggia, delizioso il tocco di Cassano per Innocenti che si inserisce bene e batte Taibi. L'1-1, prima rete in campionato per Innocenti che vedete realizza da classico attaccante, supera Mezzano e batte inesorabilmente Taibi. Il tempo si chiude con un'altra opportunità per il Bari, con Perrotta, un ex, ma Taibi interviene. Nella ripresa, nella regina, entrano Giranek e Bernini, Colomba tenta con due innesti freschi, ma il Bari ancora a portarsi in avanti con Eninaia, che però non conclude, è altruista, ma Osmanowski è fermato. Esce Cassano ed entra Masinga, Fascetti cerca di conferire maggior peso al reparto offensivo del Bari. Ma è Cozza ancora una volta a rendersi pericoloso, ma è bravo Gillet a respingere, davvero bravo Cozza oggi. Tenta Marcolini, bravissimo anche Taibi, e ancora Marcolini che mette al centro, Masinga arriva in ritardo, poi è Dionigi che impegna Gillet e l'episodio che ha deciso l'incontro. Rincorrono la palla Morabito e Ninaia, vanno a terra entrambi, l'arbitro Treossi concede il rigore, rivediamo l'azione, ma vedete è Ninaia che commette fallo su Morabito. Comunque Treossi concede il rigore, batte Anderson che spiazza Taibi e il gol del 2-1 per il Bari per Anderson, terza rete su rigore in questo campionato. E alla fine in zona recupero la regina manca il gol del pareggio con Marazzina. Dunque,